Gassi in movimento, nuova zona sicura individuata. Uccida il Duce! Guardate quando muore il Duce. Quale la mia cattiglia buntana? Ma la mia cattiglia ci fa più di nuovo. No, sono le matiglie buttane. Io mi ce l'avevo in questa indagazione. C'è il Duce. Io mi ce l'avevo in questa indagazione. Tu c'è la cattiglia. C'è solo una facciazza, Maria. A terra. Stai perdendo terreno.